Un caffè? Lo prendo anch'io, come lo vuoi già? Prendo il zucchero, amore, eh? Ah, i vari libri! Sono le cose dell'università! No, volevo dirti, ma hai letto il Corriere stamattina? Io, mamma, sto studiando Nella prossima volta Ma ti rendi conto? È pericolosissimo No, vabbè, ma guardo sto video Ascolta, ma hai sentito del fatto che un Whatsapp adesso Non sarà più gratis Ma tu ti ricordi quando eri piccola Facevamo a sto gioco del suoli in lingua Sei ancora capaci? L'ha detto col palazzo, c'è un povero calipazzo Dato in pezzi i perni con il cuore Senti, fammi tu questa E' qui, ho presciato il palazzo E' il caffè, il gatto, il cane, la nonna, la vecchia E' il caffè, Whatsapp